Eravamo rimasti. Capitolo secondo. Erano circa 3 anni ormai che nessuno, salvo forse un paio di donne, trovava qualcosa di piacevole in Lotte Maguire. Avendo solo 20 anni da parte sua, questo era una specie di successo. Aveva faticato molto per diventare cattiva, da quella volta in cui John Vance l'aveva picchiato e poi legato di traverso sulla sella. Ancora svenuto, mandando il suo cavallo a vagare nella notte. Per fortuna il cavallo aveva trovato dell'acqua e Lotte aveva ripreso i sensi e ritrovandosi con 2 denti mancanti, un paio di costole rotte che scricchiolavano ogni volta che si muoveva. È l'inizio di un odio implacabile verso tutto il mondo, un odio che dopo di ciò continua a crescere. In seguito le ferite al corpo guarirono, ma non quella dell'orgoglio. Lotte era originariamente un ragazzo di montagna, era gente di montagna come tutti sani e orgogliosi. Aveva 15 anni ed era orfano da 3 quando era capitato nell'allevamento di John Vance, a sud di San Antonio. Era affamato e lo si vedeva, ma affamato come può essere solo un ragazzo di 15 anni che cresce in fretta come l'erba grama. Il cuoco gli aveva dato la cena e gli era stato permesso di accucciarsi per la notte in un angolo della baracca comune. L'indomani si era alzato che non albeggiava ancora, aveva acceso tutti i fuochi della cucina prima dell'arrivo del cuoco. Dopo di ciò, pur senza il minimo accordo formale, Lotte diventò l'aiutante del cuoco. Riceveva una piccola paga in aggiunta al suo mantenimento e gli uomini gli regalavano gli abiti smessi. Ricevette persino un paio di stivali quasi consunti, muniti di speroni. L'anno successivo, un giorno che si stavano domando dei cavalli in preparazione alla battuta primaverile per il raduno del bestiame, a un paio di barbari venne in mente che sarebbe stato divertente mettere Lotte in sella. Lui aveva montato cavalli e muli fin da bambino, laggiù nel Tennessee, alla fattoria di suo padre, nella piana francese, perciò non fu troppo spaventato da quella proposta. Anche se lo fosse stato, però gli uomini l'avrebbero messo comunque sul cavallo e si sarebbero divertiti ancora di più per la sua paura. Era già alto quasi 1,75 m e stava ancora crescendo e non vedeva l'ora di smettere di lavorare in cucina. Lavoro che secondo lui non era adatto al suo talento. E quel giorno gli andò tutto bene, il cavallo che gli appiopparono non era troppo cattivo e lui riuscì a stargli in groppa. Per caso John Vance era presente quando ciò ebbe luogo e disse al capoccio di far assegnare una sala a Lotte e di assumere la paga piena come battitore per il raduno. Da quel giorno John Vance diventò l'eroe di Lotte, il che fu un errore perché, a dire il vero, John Vance non ne aveva molto dell'eroe. Era solo un omone con la faccia rossa che cercava di fare andare avanti un allevamento di bestiame in una regione dove mancava l'acqua e il prezzo della carne da macello era temporaneamente crollato. Certo, Vance era un duro, ma non possedeva altre qualità. Lotte aveva sempre immaginato, dopo il giorno in cui il padrone l'aveva assunto come babaro, che Vance avesse per lui un interesse particolare, ma non era così. Come molti ragazzi orfani che hanno perso il padre in tenera età, Lotte trovava sempre da innalzare qualcuno al rango di padre, nella propria mente perlomeno. Ma John Vance non lo contraccambiava. Per lui Lotte era solo un ragazzo sparuto che prometteva di diventare un bravo barbaro e il suo allevamento aveva bisogno di gente simile. Il fatto è che Vance non si sbagliava. Lotte diventò davvero un bravo barbaro e un ottimo cavaliere, sempre volenteroso e pronto a fare la sua parte e anche di più. E sebbene gli uomini lo considerassero solo un ragazzo e lo stuzzicassero un bel po', avevano tutta molta simpatia per lui. 16 anni è una brutta età per qualsiasi ragazzo e lo è anche di più per uno senza parenti. Un ragazzo di tale condizione ha un bisogno terribile di trasformare qualcuno in eroe, un bisogno terribile di ammirare e di amare.
Cerca qualcuno da poter usare come modello per la propria vita, qualcuno da emulare, ma l'ambiente di un allevamento del Texas meridionale, subito dopo la guerra di secessione, non era esattamente il miglior posto al mondo per trovare qualcuno del genere. Nella baracca comune, per esempio, l'amore era un argomento abbastanza semplice. L'amore significava sesso, e il sesso, presto tardi, significava malattie veneree che, generalmente parlando, erano considerate una scherzo molto divertente nei confronti di chi le aveva. Lot doveva trasformare qualcuno in eroe e non poteva sceglierselo tra i poveri perché li conosceva troppo bene da riuscire a vederli come eroi, anche usando tutta la sua immaginazione. Così, dato che John Vance era il capo, che aveva promesso a Lot al rango di cavaliere e che soprattutto possedeva un certo grado di prestigio, Lot fece di lui il proprio eroe, e quando il suo eroe gli si è rivolto contro, Lot ne provò un grande dolore. A quell'epoca Jones Vance era sulla quarantina. Sua moglie era morta 10 anni prima e lui aveva allevato la figlia Sheila con l'aiuto di una schiava che si occupava di entrambi. Una volta finita la guerra, come è ovvio, formalmente la donna non era più schiava, ma ciò non comportava nessuna differenza pratica nella sua posizione. Continuava a lavorare per nient'altro che per il proprio mantenimento. Quando Lot McGuire era arrivato alla ranch di John Vance, Sheila aveva 19 anni, avrebbe dovuto essere già sposata. John Vance se ne rendeva conto, pur non facendo niente per maritarla. In primo luogo c'erano difficoltà pratiche. Nelle vicine famiglie rurali non c'era un uomo adatto a sua figlia e come marito. In realtà vicina è un termine inesatto, dato che la fattoria più vicina era distante parecchi giorni di viaggio a cavallo. John Vance non aveva parenti da cui mandare Sheila ad abitare e non poteva sacrificare giornate di lavoro per portarla a caccia di marito a Sant'Antonio o a New Orleans. Questi erano i motivi che adduceva per non aver fatto qualcosa in merito al matrimonio di Sheila. Ma ce n'era un altro che non avrebbe confessato, neanche a se stesso, è semplicemente che non sopportava l'idea che qualcuno dormisse con sua figlia. Sheila Vance non era una ragazza eccessivamente interessante né una bellezza. Era nulla più che una ragazza normale e sana, con tutte le qualità piacevoli e le attrattive fisiche che si accompagnano a una normale e sana ragazza di 19 anni. Era anche assai impensierita per il fatto di non essere ancora sposata e quasi insopportabilmente incuriosita sul sesso opposto, però essendo di natura piuttosto esigente. Niente l'avrebbe spinta a legarsi con uno dei dipendenti di suo padre. Con Lot McGuire fu diverso. Sheila si era sentita attratta da lui fin quasi dal giorno della sua comparsa alla ranch. All'inizio naturalmente era stato un sentimento materno. È molto difficile per qualsiasi donna resistere alla tacita richiesta di comprensione che emana da un ragazzo di 15 anni solo al mondo. Così divennero amici, risero e scherzarono insieme. Lot le rivelò i suoi segreti e a volte lei provava il vivo desiderio di mettergli un braccio intorno alle spalle e confessargli proprio. Poi una notte, poco dopo che Lot aveva compiuto i 16 anni, giunse per entrambi il momento in cui il bisogno reciproco divenne categorico. Vagarono insieme nella dolce notte estiva del Texas e divennero amanti.